Erano luci rosse che si accendevano intorno a noi, ma noi non capivamo. E ci consideravamo contenti. Questa specie di esibizione retrospettiva io la trovo noiosa e superflua. Mi farei impazzire con le tue uscite. Non lo sopporto più il tuo sarcasmo idiota. Non sei solo tu a decidere quello che si deve sentire e capire. Quanto ti odio in fondo, Marianne. E quante volte me lo sono detto, quanto la odio. Specialmente quando facevamo l'amore e ti sentivo in quella tua gelida indifferenza. E poi dopo, nel bagno, quando ti sedevi nuda sul bidet e ti lavavi e ti rilavavi con disgusto quella mia roba che dicevi che al tuo naso puzzava tanto. E io pensavo, odio il suo corpo e i suoi movimenti. avrei dovuto picchiarti. Dovevo abbatterla. Quell'assurda barriera d'indifferenza... Dovevo abbatter la tua esperanza.